un disordine cocente di deliquio, la solitudine. E allora dentro il fuoco risorgivo di sé, essere, per qualche istante, io, noi, solitudine, per qualche metro sotto il filo del suolo. Oh, miei prodi, cadono le picche ai fanti, fiori alle regine, e la notte muso precario ai pertugi stilla un buio tumefatto di palude, rifiuti d'ogni specie. Ma dove c'è rifiuti, dice uno allarmandosi, c'è vita. E un colpo di vento tra pareti e porte, con la disperazione che negando assevera. Non è una bisca questa, non un bordello questa casa onorata. Spazzerà le carte una voce di vento e ci buttano fuori. Dall'Olanda, Amsterdam. A portarmi fu il caso tra le 9 e le 10 d'una domenica mattina, svoltando un ponte, uno dei tanti, a destra lungo il semigiallo d'un canale. E non questa è la casa, ma soltanto, mille volte già vista sul cartello dimesso, casa di Anna Frank. Disse più tardi il mio compagno, quella di Anna Frank non deve essere, non è privilegiata memoria. Ce ne furono tanti che crollarono per la sola fame, senza il tempo di scriverlo. Lei, è vero, lo scrisse. Ma ogni svolta, ogni ponte, lungo ogni canale, continuavo a cercarla, senza trovarla più, ritrovandola sempre. Per questo è una insondabile Amsterdam, nei suoi 3-4 variabili elementi che fonde in tante unità ricorrenti, nei suoi 3-4 fradici o acerbi colori, che quanto è grande il suo spazio perpetua. Anima che si irraggia ferma e limpida su migliaia d'altri volti, germe dovunque e germoglio di Anna Frank. Per questo è sui suoi canali, vertiginosa Amsterdam. Il muro. Sono quasi in sogno a Luino, lungo il muro dei morti. Qua i nostri volti ardevano nell'ombra, nella luce rosa che sulle 9 di sera piovevano gli alberi a giugno. Certo, chi muore. Ma questi che vivono invece giocano in notturna, sei contro sei, quelli di Porto e delle Verbanesi, nuova gioventù. Io, da loro distolto, sento l'animazione delle foglie e in questa farsi strada la bufera. Scagliano polvere e fronde. Scagliano ira, quelli di là dal muro, e tra essi il più caro. Papà, faccio per difendermi puerilmente, papà. Non c'è molto da opporgli, il tuffo di carità, il soprassalto in me quando leggo di fioriture in pieno inverno sulle alture che lo cerchiano là, nel suo gelo al fondo. Se gli porto notizie delle sue cose, se le sento tarlarsi, la duplice, la subdola fedeltà delle cose, capaci di resistere oltre una vita d'uomo e poi si sfaldano, trasognandoci anni o momenti dopo, su qualche mensola, in via Scarlatti 27 a Milano. Dice che è carità pelosa. Di presagio del mio prossimo ghiaccio, me lo dice come in gloria, rasserenandosi, rasserenandomi. Mentre riapro gli occhi e lui si ritira ridendo,
E ancora folleggiano quei ragazzi animosi contro bufera e notte. Lo dice con polvere e foglie da tutto il muro, che una sera d'estate è una sera d'estate. E adesso avrà più senso il canto degli ubriachi dalla parte di Creva. La spiaggia. Sono andati via tutti. Blaterava la voce dentro il ricevitore. E poi, saputa, non torneranno più. Ma oggi, su questo tratto di spiaggia mai prima visitato, quelle toppe solari, segnali di loro che partiti non erano affatto, e zitti quelli al tuo voltarti come niente fosse. I morti non è quel che di giorno in giorno va sprecato, ma quelle toppe di inesistenza, calce o cenere, pronte a farsi movimento e luce. Non dubitare, mi investe della sua forza il mare. Parleranno.